Che fanno il vento per il cazzo? Eh... Stiamo la porta aperta di formata è più di tanto Eh, non parla la muta che c'è un bucaccio Che ferriere ci mettiamo? Come si crea? Il criotto Il criotto Il criotto? Eh... Ma ti vuole il trapianto Ah, a me mi hanno detto Poi da lei che se la vede ci annunzio Eh... Quante fanno? Eh, non lo so E come? Forse è un bel tuo studio non lo so E con il tuo libro? Ma per quanto il mogliere? Non siamo tanti di staccato Ma ciò non è di questo? Eh... Eh, ma che te la bocca che la veda a un bucaccio Non hai passato i cazzini Eh, ma da un bucaccio Io non lo so, eh, dottor Ma... Vi denunzio, dottor Eh... Ma parla che ha capito la caramina No, vi denunzio, dottor Mi denunzio No, se mi toccate, mi denunzio Eh... Te! Te dammi la boccia Eh, dottor No, no, dottor Dammi la bocca No, dottor No, no, non siamo d'accordo Dottor, dottor, non siamo d'accordo ma ragione Dottor, non siamo d'accordo